Buongiorno, ultima sveglia qua in Giappone. Ultimo giorno, ultima mattina, ultimo tutto. Si vede un Lawson, faccio l'ultima colazione, dai. Ho i miei soliti problemi perché ho questa valigia gialla che in teoria non potrei portarla. Ho chiesto My Trip, dove ho prenotato cosa potessi fare, se potessi aggiungerla. Fa che loro non potevano fare niente e che avrei dovuto contattare la compagnia aerea, che è T-Way, quando praticamente avrei fatto il check-in, di aggiungerlo. Ieri faccio per fare il check-in e non mi fa aggiungere niente. Allora c'è l'opzione, ma un'opzione solo per il volo 2, quindi quello da Seul a Roma. Poi anche in quello non riuscivo, non so, un casino. Sono stato ieri 2 ore, ieri sera. In aeroporto mi farà pagare sicuramente di più, 100%, anche il doppio, però non potevo veramente fare altro. Ho appena preso un tirone al collo, prendendomi lo zaino. Sempre un benessere, scendi dalla metro e sei in aeroporto. Comunque un po' di ansietta perché ho paura di sto bagaglio qua. Adesso io avevo solo 100 euro sul conto, me li sono dovuti fare imprestare altri 100 a mio fratello. Oppure che costi anche di più, il costo di più sono fregato, cioè perché dopo adesso in Italia tutti stanno dormendo, nessuno mi può aiutare perché sono tipo le 3-4 del mattino. O lascio qua il bagaglio o perdo il volo e ne prenderò un altro. Lo scopro veramente fra pochissimo. Bello agitato, già c'ho paura più sta roba. C'è una bella fila. Ho visto che sono molto rigidi. Molto rigidi. Follia ragazzi, follia. Vi giuro che si è sbagliata, è stata tipo 20 minuti solo con me, ha chiamato di tutti, sono arrivati tipo 7-8 persone. Questi bagagli lì si vede che non sapevano cosa fare, non lo so, gli ho messo un po' di pressione così, ho detto che devo andare, c'è volo fra poco così. Non mi ha fatto pagare niente, follia. Io ho guardato quando ero lì che stavo aspettando, ho detto vado sul sito a vedere e diceva che per l'Europa sono 27 euro in più a chilo, si aggiunge qua in aeroporto. Io ho una valigia da 20 kg, quindi avrei dovuto pagare 500 euro mi sa. Per una volta, so già, però per una volta mi è andata bene. Questa è troppo carina con il Pokémon. Che felice che sono troppo felice, giuro. Mi ha pure messo il posto di quello di emergenza, troppo comodo, finestrino, tutto gratis. Stava tipo 40-50 euro in più. Costano anche meno poi i souvenir. Magneti a 500 yen, ho trovato sempre 800. Arrivato a Seul, questa volta volo perfetto veramente. Volo l'inizio sempre, un po' di paura ma veramente non si è mosso un secondo, zero turbolenze. Adesso al volo per Roma domani mattina, domani a pranzo tipo mezzogiorno, una. Alla fine il tempo non è il massimo, però dai, vediamo cosa riusciamo a fare, sono molto curioso. Qui non posso fare video ma veramente non c'è nessuno. Cioè, veramente nessuno. Basta, ho già fatto. Io vi giuro, non ci ho mai messo così poco in nessun aeroporto al mondo. Mi sono atterrato tipo 10 minuti fa. Follia, in teoria è grande anche Seul. In teoria adesso c'è una metro comoda. Internet, mi sono fatto una eSIM, ho provato col mio solito Airalo. Ho provato lui ma ne aveva solo 2 disponibili per un mese. E tipo per 15 giorni con ITRA limitato, quindi sopra i 30 euro. E su Saily 3,70 euro, quindi stavolta ha vinto Saily. Biglietto punto 1. Non ho idea di quanto sia, ci fidiamo. Follia, che ticket, sembra una card, è durissimo. Comunque 3,15 euro. Top. Andare a Onjig. Stanno a destra, attenzione, un po' di scena. In Giappone è il contrario. Già si inizia a fare differenze qua. Sinceramente non si capisce tanto, ma seguiamo la gente. Tanta gente.
sono arrivato, adesso mi trovo in questa zona, non esattamente in centro Seul, diciamo il centro storico, ma un po' prima, perché dicono, qua mi si è fatto aiutare questa volta da ChatGPT, e dice che è più bello per i giovani, cioè, non ci sono problemi. Ci sono anche 7-Eleven anche qua, che top. Temperatura un po' strana in questi giorni, ovvero ci sono 0 gradi a sera, infatti l'altro giorno ha nevicato qua, e 15 gradi al pomeriggio, 12-13 gradi, infatti in felpa un po' fresco, infatti poi stasera se vado a farmi un giro devo mettermi la giacca per forza. Sì, dicevo, è molto più cinese anche a livello di cibo, ho dato un'occhiata tipo i piatti tipici, sembra proprio una cucina cinese, no? Salsa, piccante, cose così, gusti forti. È stranissimo, non mi dà nessun percorso a piedi, mi dice che è 700 metri, ma si possa arrivare solo in treno. Se è così vuol dire che Maps non funziona bene qua. Pieno di caffetterie. Un altro caffè molto interessante. Un po' strano perché ci sono tipo queste viette qua, pieno di viette con un sacco di robe, negozietti nascosti. Comunque ho già visto 4-5 ristoranti italiani, secondo me piace di più. Pochi in Giappone. In teoria l'ostello dovrebbe essere in qualche zona qua o lì, no? Di là. Ok, trovato. Era una traversa. Hello World Guest House, l'ho pagato esattamente 9 euro. 9 euro, c'era anche meno, però un po' distante. Mi sa che non è. O sì. Proviamo. C'è un cane. Non so. Ok, asterisco. C'è nessuno, si può entrare. Sai quella roba lì? Solo con il codice. Letto numero D. Bagno un po' così. La differenza carta igienica qua è finalmente spessa, accettabile. Quelle giapponesi fanno schifo, proprio le peggiori. Devo farmi una doccia assolutamente, però intanto che c'è il sole vado a farmi una bella passeggiata. Però quasi un caffettino stracolmo di bar, stracolmo di caffè. Non sto capendo tanto, c'è troppa roba. Anche qua molto bella però questa zona. Ci sono tantissimi locali curatissimi. Questo è un loro 7-Eleven. Vediamo cosa c'hanno. Allora, solito. Trovo un po' diverse però. Questa non l'ho mai vista, alcune birre mai viste. Questo beccuccio mai visto. I caffè diverse marche. Esattamente lo stesso cambio, lo yen giapponese e il won, diciamo che c'è qua, rispetto all'euro. 0,63, però ha uno 0 in più. Il won è un onigiri, costa 1300, invece in Giappone costa 130. Devo trovare qualcosa da mangiare velocemente. Poi anche un sacco di tattoo e di posti dove fare piercing. Ci sono delle vibes crazy veramente, vi giuro. Dovrebbe essere tipico anche questo, dai, mi ha chiesto solo se lo zucchero, gli ho detto di no. Buono. Belli anche questi. Questo è un altro combini, nice to cool. Starò in zona e vado a mangiare qualcosa e poi vado verso casa, che ho anche poco internet. Ho già consumato l'80%. La Corea va un po' così, però riesco a sta zona, ce l'avevo dietro casa, io stavo andando da tutt'altra parte, ma come faccio a saperlo? Cioè
Ho camminato a caso, ho visto un po' di gente là in fondo, sono andato a vedere e ho scoperto sta via, cioè follia. Negozio Pop Mart. Ma usciamo che siamo senza soldi, usciamo. Allora ho trovato questo localino BBQ o You Can Eat in teoria. Bello perché è self-service anche, quindi andiamo subito a vedere. Veramente top, c'è un sacco di roba e poi con la carne. Allora non c'è tanto, ci sono due tipi di carne, però easy, c'è un po' di verdure anche. Proviamo subito a metterla su, vediamo cosa viene fuori. Sembra spessa, una bella pancetta. E poi ho preso questo che è il kimchi, che è il loro cavolo con il peperoncino. Pippetta, guarda questa. Allora, sono un po' in difficoltà, faccio sempre fatica a capire. Ci sono posate, bacchette in metallo, cucchiaio. Cioè questa qua devo mangiarla, devo metterla qua sopra, non so, non penso. Qua l'uso piccante però. Ho visto che adesso la forbice devo tagliarla, penso sicuramente. Qua il kimchi mi sa che non va cotto perché il tavolo a fianco non lo stanno cuocendo, lo assaggiamo. Interessante, forse? Sai che mi piace, avevo assaggiato una volta e non mi piaceva, e adesso mi piace tanto. Salata, un po' di kimchi, salsa e un pezzo di carne, si mangia con le mani. E dopo vi dico quanto ho speso per tutto ciò. Ora proviamo insalata, poi mettiamo una salsina, uno da sotto, due pezzetti di carne, un po' di kimchi, un po' di sale, peperoncino. Ho fatto una bella mangiata, ragazzi. Ho speso in totale 18.000 won, che sono 12 euro all you can eat di carne. Qua c'era anche zona street food, che prima ero completamente affamato, non c'era niente, pieno di roba ovviamente adesso. KBC anche qua, come quello giapponese. Non mi è dispiaciuta Seoul, ho visto solo veramente poco, solo questo quartiere, come andare a Tokyo e andare solo a Shibuya, facciamo un esempio. Quartierino alla fine, però bello, molti caffè trendy, molti giovani vestiti bene. Sincero, mi viene voglia di fare qualche mesetto anche qua. Ci vediamo domani sveglia prestino, che deve essere a mezzogiorno in aeroporto, un po' più complicato qua so benissimo muovermi come in Giappone, perciò voglio essere un po' più in anticipo. È vero anche però che ho già il biglietto, non devo fare check-in e niente. Domani sarà una giornata lunghissima, vedrete domani, sono già morto. Penso che domani farò il viaggio più lungo che abbia mai fatto in vita mia. Buongiorno, appena svegliato, ho solo un bagaglio, quindi proprio mi sono svegliato e partito. Vado verso l'aeroporto, 18 minuti a piedi, treno per mezz'oretta, 40 minuti. Sono in perfetto orario, arrivo là un'ora e mezza prima. Vediamo se troviamo un polletto da mangiare, un fried chicken al volo. Ultimo giorno del mio lungo viaggio, io questa sera sarò in Italia, atterrerò a Roma. Ho preso questo volo perché era veramente cheap, 330 euro a Tokyo all'Italia. C'è un profumo da qua che non potete capire. Da Roma a Verona e ho preso già il Flixbus, 40 euro con cambio a Bologna. Questo mi rompe un po', con cambio alle 5 del mattino. Mi hanno cambiato anche il ticket 30A, quindi finestrino in teoria, e i luggage sono tutti e due a posto.
arrivato in Italia, terra patria, prima volta che atterro a Roma, volo lunghissimo, 14 ore, non avevo mai fatto un volo così lungo, di diretta intendo. Speriamo per i bagagli, quindi adesso si prega. Non mi va internet, ho ancora problemi con questo cavolo di internet. Stessa cosa mi è successa tornando da New York, ho fatto tutto il viaggio di ritorno senza internet, da Milano però. Adesso però siamo a Roma, quindi non è che posso stare senza internet, devo assolutamente risolvere. L'ultima volta, secondo installi dei sim, cambio operatore, sempre casino. È super saccagnata. Mamma che brutta. Perso il treno per un secondo, però là c'ho il biglietto. Devo andare di là perché c'è un ristorante, ci sono quei tre lì che mi hanno già inquadrato, quindi è meglio che evito. Non è possibile però sta roba, cioè io voglio andare in un ristorante, non posso perché ho paura di chi incontro durante la strada in Italia, follia. La più grande differenza che c'è tra qua, Giappone eccetera. Sapete già, è da esattamente 4 mesi che non mangio italiano. Un bel antipasto, bruschetta, burrata e alici. Buono anche l'italiano, non c'è poco a fare. Una bella carbonara finalmente. Mamma mia, attenzione. Una bella carbonara a Roma, cavolo, proprio calza a pennello. Dopo 4 mesi, perché sono quasi 4 mesi, sono partito 6 di gennaio, facendo prima Thailandia, Giappone, poi girando un po' il sud-est asiatico. Il volo è andato molto bene, quando ci sono questi aerei grossi, grandi, molto più sicuri, ci sono meno turbulenze. Adesso arrivo, mi sveglio domani mattina a Verona, che devo subito andare a lavorare anche domani.